Grazie. Don Michele. Facci la Fippo, facci la Fippo, facci la Fippo, facci la Fippo. Che primo piano, che primo piano. Hai visto quella che Cassi me la dice? Cioè uno giusto va a sposare, se l'ha fatta e tutto, ma non dice... Ma non, rassegni, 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 lascia fare le femmine, è il loro tempo, è il loro tempo. Hai visto, hai detto Madri, hai detto Madri, che è pure la professoressa che ti ha convivenza. Hai trovato la sua, non ti ha piacere, ma ti ha piacere. Grazie. Bene, signore e signore, accogliamo in sala coloro che ha incoraggiato il loro sogno d'amore! Gli sposi per Pasquale! Per Pasquale! Per Pasquale! Per Pasquale! Per Pasquale! Per Pasquale! Barbe Bosa va, vieni qui, Barbe! Barbe Bosa va, vieni qui, Barbe Bosa! Il profumo dolce della pelle scena, è una voce d'altro che mi sta portando dove nasce il sole. Sulle sonne le parole, si fanno scritte, tutto può cambiare, senza tutti i morti non voglio urlare. Questo grande amore, amore, solo amore, per sempre che sei tu. Dimmi perché quando penso, penso solo a te, dimmi perché quando vedo, vedo solo te. Anche se il salento ha fatto un giro per me, non vivo più senza te, anche se, anche se. La solitudine è vera e non sei, la solitudine è sporca e vivo, la solitudine è un suono che si sente senza te. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.